si parte nella gara tra gli uomini di Capitan Fratta e i ragazzi della squadra di calcetto, una nuova esordiente di questa gara. Infatti hanno rimpiazzato i ragazzi di Ferretti questa nuova compagine di Cerino. Andranno ad affrontare una veterana come la squadra di Barbieri. Vedremo chi avrà una meglio. Ci prova dalla distanza, l'ottima conclusione da parte di Minini. Coratella, raso terra che impensierisce notevolmente Galizia. Rivelli prova ad andare tutto solo. Rivelli, palla carica a Minini. Minini la infila, uscita con tempi sbagliati di Artina, che forse non se lo aspettava, ed è il vantaggio degli uomini di Capitan Fratta, 1-0, segna Minini. Cambia. Calzolaio ruba palla, ancora Calzolaio, il destro, poi il passaggio per il pro Cartina, che da 2 metri farà altro sulla traversa. Barbieri, destro di Barbieri, la sua terra repentino che per poco non beffa Galizia. Barbieri in corner, Galizia con una mano sola, un ottimo intervento. Coratella, bello il velo, Calzolaio, un'ottima risposta quella di Galizia, ancora una volta decisiva. E arriva la rete del pareggio, il gol che riporta in parità la squadra di calcetto, 1-1. L'altra volta che stava ancora un pochino... Ciao. Finisce qui la prima frazione di gioco, 1-1 il punteggio fra gli uomini e la squadra di calcio. Inizia il secondo tempo, 1-1 il parziale fra gli uomini di Fratta e la squadra di calcetto. Arrivata proprio nei minuti finali la rete del pareggio da parte dei ragazzi di Barghieri. Partita che ha ancora molto da raccontare. Al centro Barbieri, la inzacca lui, ancora Mario Barbieri, ed è 2-1, rimonta completata della squadra di calcetto in girata. Barbieri fa valere le sue ragioni. Palla regalata a Beatrice, che sarebbe al piede, c'è Minino vicino, attenzione, contropiede fulminante di Beatrice che serve Minini al momento giusto. Il gol del 2-2 subito, la doppietta dell'attaccante. Somma, somma col destro, un miracolo di Galizia che poi la blocca. Somma, somma, cerca Coratella, se lo divora Dario Coratella, dai piedi sublimi di Luciano Somma che realizza il gol del 3-2, implacabile dal dischetto, è solo da lì. Barbieri cerca Coratella, Coratella dentro Artina, inquadriamolo. Nel frattempo arriva il gol del 4-2. Grande. Mamma mia, che vergogna. Minini, il sombrero e danni di Coratella, poi recuperano comunque i ragazzi in maglia rossa, Capitan Barbieri, percussione, Barbieri ancora, Barbieri cerca e trova Artina, se lo divora il proc, incredibile occasione per il 5-2 sfumato. Somma, vuoi fare tutto da solo? Somma, Somma, la traversa, ma oggi è un gran Luciano Somma. Somma, Somma ancora, ispiratissimo, Somma, salta il portiere, poi arriva la chiusura di Ciampa. Ciampa per Galizia. Somma, porta vuota, Somma, lo scavetto, Luciano Somma, one man show,
5-0, partita chiusa. 5-2, scusa. Martina, contropiede. Calzolaio vicino, riceve palla, calzolaio. In fondo, insomma, ancora lui, l'uscita di Galizia e colpo di tacco e salvataggio sulla linea di Ciampa. Provvidenziale. Finisce qui la vittoria per 5-2 della squadra di calcetto. Andiamo da Luciano Somma. Eccoci con Luciano Somma e con le foto leste della nonna. Tanti auguri alla nonna di Luciano. Una partita che non è iniziata nel migliore dei modi, poi siete riusciti ad uscire. Un'ottima prestazione tua, come non ne vedevamo da un bel po'. Raccontaci questa cosa. Diciamo che la cotoletta è influita sul primo tempo. Il secondo tempo è iniziato. Digerita. Pensate a digerire, quindi già siamo andati un po' meglio. Mi dispiace per la traversa. Ho fatto una giocata che non facevo da una ventina d'anni. Dall'inizio della mia carriera. Pallone, pigliamo quello. Il gol di tacco me l'hanno tolto sulla linea. Quindi va bene così. Poteva andare meglio, però è andata bene comunque, soprattutto dal punto di vista personale. Secondo te questa ultima partita può essere l'inizio di finalmente un buon campionato? Diciamo dipende dai giocare, dipende dagli orari in cui mettete le partite. Dopo le 11 di sera non va bene, alle 8 non va bene, la domenica 11 non va bene. Senti, una dedica a questa prestazione. Un barbiere che sta barbiere libero.